ritorna a gennaio quest'alba silenziosa lenta squarcia al buio una ritmica pioggia danzerà sul mattino dissetando la terra silenziosa e sfatta essa nuda riposa stanca attende d'essere vestita festa ti vesti di foglie non parli prosegui ti vedo passare non parlo proseguo io non so se frutti saranno da foglie ancora se quando ti vesti di foglie se quando ti spogli di sogni grazie